Euroregione News. Medio Friuli, risorgive ed esondazioni. Tra gli eventi che non dimenticheremo facilmente del 2014, in Medio Friuli ci sono sicuramente le esondazioni. Allagamenti di case, cantine, garage, fabbriche, strade, terreni, da Codroipo in giù senza nessuna esclusione. Dall'inizio dell'anno ci sono stati enormi problemi che magari solo per la viabilità hanno interessato tutti. Allo scopo di analizzare gli eventi, le cause e le possibili soluzioni, sia a breve sia a lungo termine, si sono incontrati i sindaci di Varmo, Sergio Michelin, Bertiolo, Mario Battistuta, Cammino al Tagliamento, Nicola Locatelli, con gli assessori di Codroipo, Giancarlo Bianchini, e di Rivignano Teor, Massimo Tonizzo. Sono stati invitati i rappresentanti del Consorzio di Bonifica Bassa Friulana, del CAFC, i responsabili tecnici della provincia di Udine, la Protezione Civile di Palmanova e la Polizia Locale con il comandante Franco Fantinato per un importante incontro ad acque ferme. Con grande enfasi e dovizia di particolari, il geologo Maurizio Pivetta ha illustrato la situazione prima, durante e dopo le copiose piogge che hanno generato gli allagamenti. L'impianto di sistemazione idraulica ha anche 100 anni di vita e quindi dovremmo mettersi anche e prendere coscienza di questa situazione. Ha funzionato e funziona per certi aspetti, bisogna che li adeguiamo alle situazioni odierne. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.